Ciao ragazzi, oggi vi mostrerò le dimensioni della lavatrice Mini Hoover. Quindi la larghezza di questo dispositivo è di 51 cm, l'altezza è di 70 cm e la profondità è di 45 cm. La profondità con gli elementi a filo piatto è di circa 49 cm. E questo è tutto, grazie per aver guardato, lasciateci un like, raccomandateci e arrivederci.